Dai Farsi! Dai Luca Corri! Dai Dai Dai! Dai Dai Dai! Dai Dai Dai! Grazie a tutti. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Faccio d'ango. Dai, dai, su. Dai, forse ragazzi. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Vieni, va bene. Dai, dai, dai. Vieni, va bene. Tappala che giro fa. Vieni, ci da tappala. Occhio. Dai, team, forza. Stessa porta, stessa giro. E poi ci va. No, ti ha chiestato. Sì. Un po' va, tu. Cristiano. Dai, ragazzi, grinta. Bello, bello. Sì. No, in mezzo lato. Vai, porta. Andre, prendi te. No. Bravo, Davide. Sì, parti, parti. Sì, parti. Dai, qualcuno più li diamo, ma è. No, avrei già. Ah, sì, c'è già questo. Dai, Davide. Vai, vai, vai. to. No. Vale, bravi. Bravo, bravi. Guardi, bravi. Dai, faccia. Bravi. Dai, ragazzi. Dai. Occi, occi, occi. Occi, occi, occi. Occi, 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 occi. Occi, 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 occi. Occi, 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 occi. Vai, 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 vai. Bello, bello, sì! Ancora! Dai, forza! Dai, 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 dai! Sì, sì! Dai, forza! Dai, dai, dai! Dai, su, coraggio! Dai, team, forza! Dai, tu, coraggio! Occhio! Sì, che passa, sì! Bravi, bravi, bravi! Bravo, bravo Davide, bravi! Dai, dai, dai ragazzi! Chiudi, chiudi! Va bene, va bene, dai! Dai, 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 dai! Occhio! Via, via, via! Buona, buona, vai Davide! Davide! Occhio, giocala! Vai! Dai, dai, dai! Vai! Ah! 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 Dai, forza, team! Sì, sì! Sì! No! Oh! Guarda la mia mano! Dai, che corangolo! Dai! Che stronti! Dai, ragazzi! Ma ce l'aveva lì la parte! Scusate! Ma che è tutto? Ma che è tutto? Non l'ha mai vista! Non l'ha mai vista! Ah! Non l'ha mai vista! Infatti, se non l'avevo capito! Ne è sì che l'ha vista! Scusate Sì, dai Matti Dai Matti No Va bene Caccia, caccia Bravo, bravo Sì, che salta Dai team, forza Dai forza team Bravo Livio A che salta vai, vai Dai, bravi Dai, bravi Dai, Matti Dai, Vila Paolo Sì, sì, sì Eccolo, dai Giocca, non perdere Bravo Dai, dai, dai No, non sta buona No Bravo Bravo, Andre Dai, dai Dai, dai Dai, dai Hai fatto anticipare Dai, forza Dai, ragazzi Dai ним Dai, forza No, no No Sì, sì Bravo Bravo dai forza team dai forza ragazzi grinta grazie E' arrivata lunga, anche lì. Eccolo buono. Dai, Jackie. Dai, via. Forza. Dai, Giacomo. Dai, passano. Bravo. Bravo, Altre. Dai, dai. Dai, dai. Stavo arrivando a sedarci. Deviate la forza con le mani. Brava, Giuseppe, brava. Ci vedo anche il palo. Ah, ha preso l'abio. Ah, ha preso l'abio. Dai, dai, Jackie, dai. Dai, ragazzi. Occhio, occhio. Dai, André. Bravo. Bravo, ragazzi. Bravo, ragazzi. Dai, dai. Marca, marca ancora. Dai, dai. Occhio in mezzo. Occhio in mezzo. Occhio in nove. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Bravo, vai, Giuseppe. Vai, Giuseppe. Dai, Giuseppe. Dai, Giuseppe. Oh, quali gioco. Ah, quali gioco? Dai, Team, forza! Grinto! dai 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 va in doppio dai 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 ma perché? si è spinto è fallo Fanno il nostro! Dai, dai, dai ragazzini! Fanno il nostro! Dai, team! Fusate! Montano le spinte! Anzi, si provano a fuori e fuori e se è un uomo e si è un uomo e si è un uomo e un missile a mezz'altezza che dopo lì non ho visto ma non ho visto Dai, dai, dai! Bravo! Dai, forza team! Chi ha detto una testata in po' Quanto? E' bravissimo! C'è la riflessione? C'è la riflessione? Guarda, fa sotto i nomi! Andiamo! Anche io! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.